Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno, una, due, due, tre, quattro Quattro! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies, è l'ora dei teletubbies! Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La, Po, Teletubbies, Teletubbies, Tano! Ciao! Ciao, ciao! Tante coccole! Tante coccole! Dove sono andati i teletubbies? Ciao, ciao! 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 Oh! Oh-oh! Oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh Dinkie Winkie Dipsy Lala La mia tata ha una sorpresa per me Sei pronto? Sì È un carry-on Lo carico io È molto vecchio È molto delicato Devi tirare lì, Jackson E poi lo appoggi qui Bene, così, bravo È bellissimo, ti piace? È magico È magico Mi piace Posso farlo io ora? Lo carico io questa volta Fai attenzione Come si fa? Fatto? Sì, pronto Tira allora Che bello Piano, tesoro Piano Ciao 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 la mia tata ha una sorpresa per me devi tirare lì, Jackson è un carry-on appoggialo lì, così bravo mi piace ciao un giorno a Teletabilandia è apparso qualcosa da molto lontano guarda cos'è? cos'è? era un carry-on oh, è un carry-on un carry-on? un carry-on Tinky Winky girava la manovella del carry-on oh, Tinky Winky gira la manovella cos'è? ancora, ancora ancora, ancora che incantevole melodia l'incantevole melodia faceva venir voglia a Po di ballare oh, balla! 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 oh, tinky winky gira la manovella oh, balla! tinky winky girava la manovella velocemente oh, balla! oh, balla! oh, balla! oh, balla! oh, balla! oh, balla! Pou ballava lentamente. Tinky Winky gira la manovella lentamente. Balla lentamente. Tinky Winky girava la manovella al contrario. Tinky Winky gira la manovella al contrario. E Pou ballava al contrario. Oh, balla contrario! Tinky Winky, giro la manovella al contrario! Oh, balla contrario! Poi il carry-on era scomparso Tutto sparito, tutto sparito! Tutto sparito! È l'ora della nanna per i Tidli Tubbis! È l'ora della nanna per i Tidli Tubbis! Tidli Tubbis ora nanna! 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 Era l'ora della nanna per i Tidli Tabbis. Tidli Tabbis, ora nanna! Buonanotte, Dada. Dada. Buonanotte, Ambi Pambi. Ambi Pambi. Buonanotte, Pa... Pa, pa, pa. Buonanotte, Pink. Buona... I Tidli Tabbis andavano a dormire. I Tidli Tabbis fanno la nanna. I Tidli Tabbis erano andati a dormire. I Tidli Tabbis fanno la nanna. I Tidli Tabbis vogliono bene ai Tidli Tabbis. Tanto bene ai Tidli Tabbis. I Tidli Tabbis si vogliono molto bene. È l'ora del Tabbis ciao ciao. È l'ora del Tabbis ciao ciao. No! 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 Ciao ciao, Tinky Winky Ciao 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 ciao, Dipsy Ciao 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 ciao, Lala Ciao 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 ciao, Po Ciao ciao Sette te! Sette te! Sette te! Sette te! No! No! Ciao ciao, Teletubbies! Ciao ciao! Ciao ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino Ciao ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao ciao! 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 Ciao ciao!